La vita è fatta di piccoli momenti ripetibili, è risaputo. È da quando siamo piccoli che ci ripetono come ogni istante debba essere vissuto, apprezzato fino in fondo, come se fosse l'ultimo. Carpe diem, si dice. A dire il vero ormai lo dicono tutti. Anche chi di latino non ne capisce praticamente nulla. Lo dicono semplicemente perché fa figo. E magari te lo ritrovi come frase tatuata sulla spalla di una bella ragazza che di latino conosce solo i balli di gruppo. Ma comunque, strano scherzo del destino. Gli adulti che da bambino ti spronavano a essere un cacciatore di piccoli piaceri quotidiani erano gli stessi che, tac, cosa vuoi fare da grande? Come se un bambino potesse rispondere, come se un bambino che desiderava solo tornare a casa e godersi il pomeriggio davanti alla TV potesse pensare al futuro. Ed era lì che si scatenava la fantasia e sentivi astronauta, architetto, fioraio, che poi, diciamocela tutta, ai bambini non interessa. I bambini sono ancora in quella fase della vita in cui la preoccupazione più grande è pensare all'interrogazione di geografia del giorno dopo. Quello è il punto, Sara. Il punto è che i bambini, in fondo, della vita sanno più di noi. Noi grandi, che tanto ci elogiamo. Passiamo l'intera esistenza a inseguire qualcosa, dimenticandoci di vivere. Pensaci. Quanti di noi ancora apprezzano l'aria fresca del mattino? Il semplice odore del caffè, il cauto passaggio delle auto in tarda notte quando sono tra i palazzi, i raggi del sole, il rumore della pioggia, tutto ciò che la vita ci offre. Diamo tutto per scontato, perfino i rapporti. Ti ricordi quando stavamo insieme e tutto il resto spariva? Quando bastava uno sguardo e scoppiavamo a ridere? Se solo ci avessimo pensato, Sara. Se solo l'avessimo apprezzato. Non ci pensi mai a quanto ogni minuto possa essere rimpianto ed ogni occasione sprecata. Dimmi, quante volte mentre scatti una foto ti viene da pensare a cosa potrebbe diventare? Quale ricordo tornerà alla tua mente guardandola? Quante fitte sentirai proprio lì, nello stomaco? Perché ti sto dicendo questo? Beh, perché molto spesso i momenti passano, diventano ricordi e neanche te ne accorgi. E poi? Poi la vita ti fa perdere ogni cosa.
Incontri per caso qualcuno che, come te, non ha valorizzato la vita come avrebbe dovuto. E puff, tu non sei più nulla. Tutto improvvisamente tace. Il cinguettio degli uccelli, Sara, sapessi quanto mi manca. Il vento tra i capelli, il battito del cuore. Io ti sento ancora, dentro di me. Resti viva in un'anima vuota. L'anima di un ragazzo che oggi alla domanda «Cosa vuoi essere da grande?» risponderebbe «Felice di vivere». Sì, risponderei così. Ma non si torna indietro. La stazione ormai è vuota. Di treni non ne passano più. Ed io ho perso la mia ultima coincidenza. Lo so che non puoi sentirmi, ma promettimi che non sprecherai neanche un secondo della tua vita. Vivila, vivila fino in fondo, amala e amati, sorridi, piangi, ridi, urla, corri, vivi amore mio, vivi come se non ci fosse un domani, gioca la tua partita fino al fischio finale, sarai felice e lo sarò anch'io al tuo fianco. Perché io ti sento, Sara, e ti sentirò sempre. Te lo prometto. Tu non dimenticarlo. E perdonami se questo sarà semplicemente quel che non ti dirò mai.